Felicità, felicità maniaca, che ne faremo io della mia anima, lei, della gioventù sua cagionevole, lei che è tutto il mio cuore e la mia vita, e dove sarà quest'ora? Forse piange, o se fuori con questo tempaccio troppo. Umana, da che storia eri in casa? E se dentro e non dorme per questo ventaccio, si figura felice a tutti i costi, si dice, tutto fuorché il mio cuore resti così incompreso. Riguardati, te ne scongiuro, poveraccio d'un cuore alle strette. O languori tra i pianti. Tu, miseria, questa miseria di voler essere la nostra donna, strapaese, famiglia, case nere di notte, vento, freddo, in convento. Un convento del borgo natale, di tra il liceo e la prefettura, e di rimpetto la cattedrale con quelle anonime vesti vige in preghiera e cucito. E bastare. E sprezza tutto quanto non sia che questa vita di vestale, provinciale, via ghiaccia per sempre. Io non veda dal vivo la tua scenetta fatale. Non puoi, non può stare. Non sei come le altre avvinghiate alle tende, alla finestra, sul tramonto che sguazza nel sangue. Tu non ne hai l'età, dimmi che tu non avrai mai l'età. Me lo prometti, è vero, che te ne starai buona come un angelo. Sì, perché tu non avrai mai l'età. Passa ghiaccia per sempre, gli occhi a terra, sempre irriconciliati. I tuoi begli occhi, o come lei è laggiù, come la notte è nera. Poi che la vita è una stordente fiera e creatura routine. Noi morremo. Salute a Vostra Altezza. Salute a Vostra Altezza. Salute a Vostra Altezza. Monsignore? Amor di svago, monsignore? Sono venuto, Altezza, ai funerali di vostro padre. Io l'ho veduto un giorno.
era un bel re, monsignore. Io credo di averlo visto questa notte, il re, vostro padre. Infelice, e tu credevi, sì, Virgilio immacolato, che il tuo crine fra le levi, piomba invece il disonore. Ah, perché, perché? Età d'inferno, giovin core impasserbato, mi dovevo gli anni almeno, far di gelo ancora il cor, far di gelo ancora. Gli anni almeno far di gelo, far di gelo ancora il cor, ancora il cor. Mi dovevo gli anni almeno. Somigliante a vostro padre, chiusa da capo a piedi nell'armatura, e come tremanti e in gran segreto mi confidano la cosa, la terza notte volli io montare la guardia con loro, e così esattamente nell'ora e nell'aspetto che mi avevano annunciato, ecco il fantasma a confermare, a accreditare tutto quanto mi avevano detto. Vostro padre subito l'ho riconosciuto. Non sono così simili queste due mani. Ad un certo punto parve che levasse il capo come per disporsi a parlare, ma in quello stesso istante cantò forte il gallo dell'alba e a quel grido la cosa svanì. Armato, Altezza, da capo a piedi, aveva la visiera alzata, pallido, pallidissimo, vi avrebbe sbigottito. Come il bacio d'un padre amoroso, l'abbi tu ben amato straniero, come il bacio d'un figlio pietoso, a me pur lo figuri, figuri pensiero. Io che ho esordito con il dovere di rammentarmi l'orrido, orrido, orrido, orrido evento per esaltare in me la pietà filiale, per fare gridare l'ultimo grido al sangue,
di mio padre! Mio padre! Mio padre! Io che ho voluto riscaldarmi il piatto. Oh, figuri il pensiero. Riscaldare il mio piatto della vendetta. Come il bacio d'un figlio. Ecco che invece ho preso. Un figlio pietoso. Ho preso gusto all'opera. A me mi scordai di mio padre. Mio padre! Mio padre! Come il bacio. Assassinato il bravo uomo. Figlio pietoso. Assassinato. A me mi scordai di mia madre. Prostituita. M'ha distrutto la donna questa visione. A me pur la figuri pensier, lo figuri. Il mio trono ho scordato. Il mio trono! Non andava a braccetto d'un bell'argomento. Il mio trono! Lo figuri il pensier! Che mostro istrione! Potrebbe essere il diavolo. Se vuole, un diavolo può assumere gli aspetti anche più cari. Un diavolo potentissimo com'è può cogliermi in quest'attimo di splene malinconia e menarmi a perdizione. No, non mancheranno altre più serie occasioni al mio intento. Il mio corpo, sorella, ha tanto male alla sua anima bella. Pallido individuccio che non crede al suo io che ha tempo perso, vidi svanire la mia fidanzata, portata via dal corso delle cose, così lo spino vede disfogliarsi col pretesto che sera le sue più belle rose. O notte anniversaria questa, tutte le valchirie del vento son tornate a mugghiare agli spifferi dell'uscio. Vessoli! Che importa estordirsene prima che si deve. Troppo tardi. La mia follia piccolina è morta. Se può morire, morir domani,
e non ancora trovato amor. Queste mie labbra non hanno ancora trovato donna che le bacio. Nessuna mi si è abbandonata, a mai nessuna m'ha stretta al cor. Sol amore ho scotato sulla carne, sulla vita, sì, ho scotato a mai nessuna m'ha stretta al cuore, a mai nessuna m'ha stretta al cuore. E sento, sento dovunque bruti, ai che s'accoppiano oscene sì. Tre minuti, ma è così. Non sono che una disgraziata, ma ho l'animo elevato io. Sa Dio quante sublimi eroine ho logorato in palcoscenico, ma quando ho letto la mia parte scritta così da te in quella specie di commedia, è proprio così il nostro misero destino, pietoso, impietoso. Come devi essere unico e incompreso tu, e non matto, come dice la gente. E questo non è niente, ti leggerò tutto. Andremo a vivere a Parigi, io ti amo, ti amo, ti amo. Vestiti, vestiti, vestiti. Tu sei un angelo in scena, un mostro sacro. Vestiti, faremo colpo, vestiti. Me ne fotto del mio trono. I morti sono morti. Vedremo il mondo, Parigi, vita mia. E noi due. Elena, vago per la mia stanza e mentre tu stai prendendo il tè, in fondo all'ora d'un bel settembre, rabbrividisco per la tua salute. Hai la luna m'ossessiona, ahimè non me la sento di sposarmi, sono troppo spregevole per questo. Voi non siete abbastanza intrattabili. E vivacchio, vivacchio, sono troppo numeroso per dire sì e no, mi sento troppo pazzo. Da sposato maciullerei la bocca alla mia bella e caduto in ginocchio le direi queste parole losche. È troppo, il mio cuore è troppo centrale, e tu non sei che carne umana, non puoi, non puoi trovarmi tanto ingiusto se ti faccio del male. In verità più ci si estasia insieme,
e meno se d'accordo. In verità la vita è troppo breve. Orribile, orribile, troppo orribile. Se c'è ancora in te sentimento umano, tu non puoi sopportare tutto questo, non permettere che il talamo regale di Danimarca sia ridotto a uno strame per la lussuria e l'incesto abominevole? Perdono, perdono, non l'ho fatto apposta, ordinami qualsiasi espiazione. Ma sono così buono, ho un cuore d'oro, non ce n'è più come il mio. Non chiedo nulla a nessuno io. Sono senza un amico, non ho un amico che sappia raccontare la mia storia, un amico che mi preceda dappertutto per evitarmi quelle spiegazioni che m'ammazzano. Non c'è una che sappia gustarmi. Ah sì, un'infermiera. Un'infermiera per amor dell'arte che conceda i suoi baci soltanto ai moribondi, a gente in extremis, e perciò non posso vantarsene. Ma che, una volta a casa, uomini e donne a coppie ammireranno i miei scrupoli sull'esistenza, ma non li imiteranno nemmeno per sogno. Non se ne vergogneranno affatto a quattro occhi, da uomo amato a donna amata, in famiglia. Più tardi mi si accuserà di aver fatto scuola, come sono solo, e quest'epoca non c'entra nemmeno un po'. Ed io non voglio più essere io, non più l'esteta gelido, il sofista, ma vivere nel tuo borgo natio, ma vivere alla piccola conquista, mercanteggiando placido in oblio, come tuo padre, come il farmacista. Ed io non voglio più essere io, voglio tornarmene fra la brava gente di campagna, voglio sposare una povera ragazza, voglio sposarmi, sì! Fra tutte le mie idee, questa senz'altro sarà stata la più amnetica. Io non posso vedere le lacrime delle ragazze, sì! Perché far piangere una ragazza è più irreparabile che sposarla, perché le lacrime sono tutta infanzia, perché le lacrime versate testimoniano una pena così profonda che secoli e secoli di incallimento sociale e ragionevolezza scoppiano, riaffogano in quella fonte riaperta dell'infanzia, della creatura primitiva, incapace di male. Si fa tardi, a domani i baci. E le teorie? Essere o non essere, questo è il problema. È forse più nobile o ribellarsi al mare degli affanni, morire, dormire, più nulla, e con un sonno fermare i battiti del cuore e le infinite offese della carne. Morire, dormire, dormire, forse sognare? Ah. Non sono che una disgraziata, ma ho l'animo elevato. Io, Dio solo sa quante sublimi eroine ho logorato in palcoscenico. Ma quante devi averne fatte soffrire anche tu, se tu sapessi che gran cuore ho io. Basta, non ne posso più di questa esistenza cinica, vuota. Domani pianto tutto, me ne vado, me ne torno a Calais, mi faccio monaca per dedicarmi ai poveri feriti della guerra dei cent'anni. Stabilità, il tuo nome è donna. Metodo, metodo, che vuoi da me? Lo sai che ho morso il frutto dell'incoscienza, che sono io colui che annuncia la nuova legge al figlio della donna.
colui che detronizza l'imperativo categorico per instaurare in sua vece l'imperativo climaterico. E adesso, Cate, mi dirai il perché di queste lacrime in cui t'ho trovata. O tu che ieri non mi conoscevi e che stamane trovi naturali i miei baci? Oh no, mai! Seguita, Ofelia, seguita! Ma sì, ecco, fu mentre mi vestivo. Andavo ripetendo tra me e me il monologo della chiesa. E tutto a un tratto il cuore mi si è disciolto di nuovo in lacrime. E mi son lasciata andar giù. Sul pavimento, se tu sapessi che gran cuore ho io. Basta, non ne posso più di questa esistenza cinica, vuota. Domani pianto tutto, me ne vado. Torno a Calais, mi faccio monaca per dedicarmi ai poveri feriti della guerra dei cent'anni. Ma tu credi davvero che davanti al pubblico d'una capitale, sotto le luci della ribalta, l'effetto sarebbe travolgente, che la gente per via mi guarderebbe scioccata dal mio triste portamento, che qualcuno magari si ammazzerebbe davanti all'enigma della mia vita? Sì, pianto tutto anch'io, ti leggerò tutto, andremo a vivere a Parigi. No, Amleto, no, non fa per me. Voglio ritirarmi, farmi monaca, dedicarmi ai poveri feriti dell'incresciosissima guerra dei cent'anni e pregare per te. Mai, Cate, mai. Asciugatene, prego, quei begli occhi interessanti, termina di vestirti, t'amo, t'amo, e tu mi direi grazie per questa immensità. Cristo, non ero che uno scolaretto, mi mancava la prova della ribalta, io non ho ancora dato nemmeno un quarto di quanto dentro, e lei, come sinceramente, chimericamente, bella lei, con quegli occhi che sanno tutto tutto e a volte niente niente, il suo essere temprato per far cose di cui si parlerà tra un millennio. Ci capiamo noi due, faremo colpo, come Ofelia,
a quell'aria formalista, ma che la mette in forma lei. Se voglio amarti tutta la vita. Effettivamente non sono poi tanto male. Mi insegnerai a conoscermi a fondo. Io sono così idonea a essere plasmata. Posso darti del tu? Si racconta di più di un assassino che, sedendo a teatro ad ascoltare un dramma, preso e profondamente scosso dall'artificio scenico, subito lì dov'era rivelò il suo delitto? Io farò a questi attori recitare un qualcosa di simile alla morte di mio padre davanti a mio zio? Ne seguirò il contegno, lo toccherò sul vivo, se appena un fremito saprò il da farsi, il dramma e la trappola in cui sorprenderò la coscienza del re. Frasi cincagliarie, ricordi ingrumi, ahimè, come se dimagrita ce ne sarà di me. Nel giardino per usurparne il ducato, la vittima a nome Gonzago. La storia è consegnata agli archivi di Vienna, scritta in bell'italiano. Vendetta, tuonormi come angeli d'ira, udrò del fratello le sante virtù. Com'angeli d'ira, vendetta tuonormi, udrò del fratello le sante virtù, udrò le sue virtù. Vedrete come l'assassino conquista la moglie dell'assassinato. Spento l'amore, subito è dimenticato. L'impeto della gioia e del dolore i suoi propositi stessi distrugge da sé. Dove più esulta la gioia, più è grave il dolore. Mutiamo gioia e duolo per lieve cagione.
Il mondo non è eterno e non è cosa strana che muti col mutar di fortuna all'amore. È problema rimasto mai sempre insoluto se guidi amor fortuna o fortuna amore. Ma per tornare là donde siamo partiti, destino e volontà battono vie divergenti, così che i nostri piani van sempre diserti. Perché nostro è l'intento, ma l'esito no. Questo dramma per me non è nulla. L'ho concepito e vi ho lavorato fra repellenti, preoccupazioni domestiche. Ti ricordi, una volta eri solo, ti svegliavi, prendevi il caffè nella stanza disfatta, senza fare toilette, ti rovesciavi nella tua poltrona, soffocato di noia, sognavi guardando il letto, una che mi adorasse, l'uno per l'altro, insieme, lei sola al mondo. S'alzerebbe sbiancata, si darebbe d'attorno, mi occuperei della sua toilette, l'asciugherei, pettinerei senza farle male, le allaccerei il corsetto, la vestirei di chiaro, da gita in barca. E sognerei sì che una volta laggiù, invece di goderne, sognerei finalmente d'essere solo. Solo prendere un treno. Visitare gli amici, i caffè, osservare i passanti persi. Un cuore basta e degli sguardi senza le smanie della conquista. Sono così estenuato d'arte, questo ripetermi, che mal di testa. Non ne posso più di questa esistenza claustrale. Tu non mi trovi in carta pecorita, ma ti amo senza altra preoccupazione che non sia quella di piacerti, affinché tu mi adotti. Avrò anch'io i miei dolori, non è vero? Non devi piangere così, non piangere. Fammi un sorriso, cantami qualche cosa. Te ne vai e ci lasci, tu ci lasci e te ne vai. Fossi morta alla messa, mesi, mesi di ricami. Te ne vai.
No, morire. Morire, io non voglio morire. Voglio vedere tutta la terra. Voglio la verità sulle fanciulle. Ama mia fuoco lento. Sì, inventariami. Saranno gelose. Sono sposata dei filistei. Per loro quella certa cosa è capitata pesantemente, brutalmente, subito dopo il ballo, senza che vi fossero preparate. Prima di potersi raccapezzare, sono state giustiziate. Si sono beccate quella certa cosa come l'ultima mazzata d'una giornata sfiancante. E io invece, eccomi qua, fresca fresca, arroventata dagli amplessi della notte, con davanti a me tutta una giornata per far galoppare l'immaginazione, aguzzare i nervi nell'attesa. È proprio vero, gli artisti restano artisti in tutto. All'arte, come dice il mio buon principe, sono felice. Quanto saranno gelose le mie amiche. E allora che rimane? Il pentimento. Provare quanto può il pentimento. No, non è sogno. No, non è sogno. L'alma invade. Son due giganti. E mostra l'etra. Fiamme sugli occhi. Fiamme le spade. Le che può mai il pentimento quando uno non riesce a pentirsi? Je suis jeune et triste, hélas,
Le rose, che belle, j'entends mon cœur qui bat. C'est maman qui m'appelle, non? Tout le monde est méchant, pour le cœur du cochon. Tira la lèvre, et ma mère, et je vais aller là-bas, faire dodo avec elle. Mon cœur bat, baba, dis maman. Tu m'appelles. Vous chantez comme un bengali, un bengali bien égoïste, qui ne veut plus qu'être un artiste et tenir le reste en oubli. Triste, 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 triste. T'occupe pas, sois ton regard et sois l'âme qui s'exécute. Ti fornì la matière brute, je me charge de l'œuvre d'art. Padre, ti sono ancora, lo credi a questo pianto, di volto mio soltanto, finge aperto il rigor. Ora è il momento giusto, ora che sta pregando, ora lo faccio. Così va in cielo ed io son vendicato. Ma un momento, una canaglia mi assassina il padre e da quell'unico figlio che sono, quella stessa canaglia mando in cielo. Questo è render servigio e non vendetta? Dovrei soltanto agire, firmare, uccidere e ammazzarlo, fargli vomitare la vita. Mi sono fatto la mano con Polonia, mi stava spiando, da dietro la razzo della strage degli innocenti. A tutti, tutti, tutti contro di me. E domani magari sarà la Erte, e dopodomani forte braccio, quel dirimpettaio. Bisogna uccidere, o evadere da qui, o evadere, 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 libertà, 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 amare, vivere, sognare, esser celebri lontano da qui, cara, aurea mediocritas, ma l'arte è tanto grande, e la vita è così breve. Parole, parole, parole. Cialtrone! Il re defunto era un puttaniere! Ma quest'Amleto è figlio di sua madre? Lili, aspettami qui un minuto. È per la tomba di mio padre che è stato assassinato, sai, povero uomo, e poi ti racconto. Un attimo il tempo di cogliere un fiore. Chissà un domani potrà servirci magari da segnalibro. Quando rileggeremo il mio dramma,
saremo costretti a interromperlo per baciarci. Alas, poor Yorick, era un ragazzo d'un umorismo infinito. Mio fratello, stessa madre per 9 mesi, fu qualcuno, si prendeva per qualcuno, aveva un ego minuzioso e scaltro, e ora niente, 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 nemmeno il suo sonnambulismo. Aveva una lingua che biascicava. Good night, lady, good night, sweet lady, good night, good night. Cantava. Prevedeva. Ha parlato, ha arrossito, ha sbadigliato. Orrido, orrido, orrido. Mi restano forse ancora 20 anni, 30 anni da campare, poi verrà il mio turno. Come è venuto per gli altri, ho tutto. Oh, che sventura non esserci più. Sì, voglio andarmene via domani, informarmi per tutto il mondo le più adamantini procedimenti di imbalsamazione. A tutto è bene quello che non finisce mai. Come m'annoio superiormente. E allora che aspetto qui? La morte. Come io morire? Ma vi andiamo, d'accordo, sì, si muore, ma non essere più, non esserci più. Parole, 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 ma che cosa mi ci vuole se tutto mi fa freddo? Basta! Quando fame ho fame, quando sete ho sete, quando voglio ho voglia, allora se l'idea della morte mi è così lontana vuol dire che la vita mi ha in balia, vuol dire che la vita mi reclama, e allora vita mia, a noi due. Fratello mio Yorick, il vostro cranio me lo porto a casa, gli farò un bel posto sulle etagere dei miei esvoto tra un guanto d'Ofelia e il mio primo dente. Ah, come lavorerò bene quest'inverno con tutti questi fatti. L'infinito in cartellone. Oh, razio! Eppure non era poi tanto pesante. Beh sì, deve essere gonfia d'acqua come un'otre. Sporcaccioncella, ripescata alla fogna. Non poteva finire che così dopo aver frugato senza metodo alcuno nella mia biblioteca. Povera, povera ragazza, così magra. È così eroica, così inviolata.
è così modesta. Pazienza. Lo sfacelo, lo sfacelo. Domani quel cafone di Fortebraccio ne avrebbe fatto la sua amante. Lei ne sarebbe morta di vergogna. Ne sarebbe morta. La conosco bene, l'ho ammaestrata io. Ne sarebbe morta lasciandosi alle spalle un'assai brutta nomea di Belle Hélène. Mentre invece così, grazie a me. Povera Ofelia, povera Lili. Ma l'arte è tanto grande, e la vita è così breve, e allora il male che non potevo fare a meno di fargliela fece diventare così magra, ma così magra, che l'anello di fidanzamento da me una volta infilatole al dito le cadeva giù ogni momento, un prova celeste. Aveva l'aria troppo deperibile. Avrei dovuto spaccarle gli occhi, levarmici dentro le mani. Devo badare a me stesso. Che peccato se fossi invecchiata. Amante del forte braccio, per di più. Ofelia, Ofelia, perché non eri nata mia compagna? Perché non mi sei stata sconosciuta? Quel tanto che bastasse, l'ho aiutata a sfiorire. Il fato ha compiuto il resto. Aveva un busto angelico. Aveva un busto angelico. Aveva un busto angelico! Che ci posso fare oramai? 10 anni! 10 anni della mia vita si risuscita! 10 anni! Dio non parla. Ha giudicato. Quei due sono le cose, o Dio non esiste, oppure sono io che non ho 10 anni da vivere. La prima ipotesi mi sembra la più vitale, non c'è che dire. Lili, Lili, perdonami. Non piangere. Così. O quest'ora fugace a ritrovare il modo di restare così in vena. Per l'autunno che viene, perché non son caduto ai tuoi ginocchi, perché non sei svenuta ai miei piedi, sarei stato il modello degli sposi, come il frufru della tua veste è il modello dei frufru.